Questo è lo zucchero da quella che ho io Ah, è una sera Ci abbiamo le spumantini, eh? Allora Si può cominciare? No, un fricolifero Le bottiglie, sono le nostre Cioè, che comincia Quella di casa e l'ingiolata di mare Ah, o no Come vuoi farci? Perché la massa si fredda Come facciamo sempre, no? Allora che metti tu, Elena Allora, la massa si fredda Allora, la massa si fredda Allora, la massa si fredda